È proprio il caso di dirlo. Uno zuccone. Travis Ginger ha stabilito il record negli Stati Uniti per la zucca più pesante di sempre. Oltre un tonnellate il peso raggiunto è dimostrato durante il Pumpkin Festival, in California. 1.161 kg, il peso esatto raggiunto dalla super zucca allevata dall'insegnante del Minnesota, che ha stravinto il concorso annuale, giunto alla cinquantesimo edizione. Per portare quell'enorme zucca da una tonnellata Ginger ha guidato il mezzo speciale per 35 ore, per raggiungere Alpha Moon Bay, a sud di San Francisco. L'uomo non è nuovo ad imprese del genere, visto che appena due anni fa, aveva stabilito il nuovo record, poi superato la scorsa settimana a New York, che il coltivatore ha nuovamente superato con lo zuccone da oltre mille chilogrammi. C'è da aggiungere però, che il vero record mondiale, ci porta nel nostro paese, in Italia, dove è stata misurata la zucca più pesante di sempre, certificata dal Guinness World Records, dal peso di 1225 kg.